3 giorni dedicati ai 100 anni del gruppo Alpini di Miane e alla 94esima edizione della adunata sezionale. Quest'anno a Miane è la terza volta, 1983, la prima occasione in cui Miane ospitava l'adunata sezionale, 1995 la seconda occasione e quest'anno 2025. Direi che se la meritava, è la giusta occasione e il giusto momento. D'altra parte il gruppo Alpini di Miane, pensate, festeggia 100 anni e qua dovremmo fare riferimento a quanto ci è stato detto ieri sera nella serata di presentazione tutta dedicata alla storia. 10 anni fa, era il 2016, ugualmente gli Alpini di Miane festeggiavano i 90 anni e in cartellone avevano messo per il venerdì sera una serata dedicata alla storia, con un titolo semplicissimo, Sulle nude rocce e sui perenni ghiacciai. E stava a significare il racconto e il recupero della storia dei veci del gruppo, di coloro che avevano fatto la guerra, che erano davvero reduci e veterani. Fu una serata memorabile allora, seguita poi dal concerto del sabato, dalla grande sfilata della domenica. Quest'anno siamo sugli stessi canoni, il registro non cambia ed è una sicurezza sapere che gli alpini comunque nella loro semplicità propongono queste vicende, queste storie, questi momenti, aiuta anche ad avere un senso di sicurezza per la comunità. E gli Alpini di Miane nei loro 100 anni questo senso di sicurezza credo lo abbiano abbondantemente dato e abbiano abbondantemente dimostrato qual è la loro affidabilità. Tante opere hanno contrassegnato e caratterizzato la loro vita e quindi abbiamo dei segni, dei simboli, abbiamo il rifugio Posa Puner, abbiamo la chiesetta dedicata alla Madonna della Pace prospicente al rifugio Posa Puner, abbiamo i lavori di ristrutturazione del cimitero, soprattutto la parte dedicata alle salme dei nostri caduti, dei nostri veci, con 2 momenti è stato compiuto un lavoro di recupero e restauro particolarmente significativo. Altro grande lavoro, il capitello di San Gottardo, ma poi tutte le iniziative che caratterizzano la prossimità e la quotidianità, il lavoro di questo gruppo. E allora per sottolineare questo momento vorrei che dedicassimo qualche minuto all'ufficialità. Inviterei il capogruppo Walter Bogo a un saluto a questa splendida Walter Tonet, scusami Walter. Ti inviterei a un saluto a questo splendido pubblico, a questa bellissima chiesa così gremita con davvero tante persone, tanti amanti della musica corale, tanti amanti dei nostri momenti. Buonasera a tutti. Un saluto e un grazie per la presenza al sindaco di Miane, al presidente della sezione di Vittorio Veneto Maurizio Casetta, al parroco Don Andrea per la disponibilità di questa chiesa. Don Andrea deve ancora arrivare, ma dovrebbe arrivare a momenti. Un grazie anche ai 4 cori che questa sera sono ospiti della serata. Ritornano dopo 15 anni il coro Giulia, congedanti, il coro Monte Cimon, sempre presente con gli Alpini, e i 2 cori sezionali Mesulano e Col di Lana, uniti questa sera in un'unica voce. La rassegna corale di questa sera, dopo l'apertura della nostra mostra fotografica e della conferenza sui 100 anni di storia del gruppo di ieri sera, è stata inserita nelle 3 giornate di manifestazioni per ritrovarci, ricordare con i canti memorie e periodi del passato difficili da dimenticare. Certo,
Una rassegna corale in chiesa è sempre un evento molto suggestivo. Le voci dei cori con l'acustica particolare della chiesa creano un'atmosfera davvero particolare. I canti che ascolteremo saranno sicuramente in omaggio al nostro passato e un'ispirazione per il futuro. È anche un'occasione per ascoltare e apprezzare la bravura dei coristi e magari scoprire anche repertori nuovi e coinvolgenti. Sicuramente un momento di grande emozione e condivisione. Ancora un saluto e un buon ascolto. Grazie, grazie Walter, grazie. Con noi la presenza significativa e importante del sindaco della comunità di Miane. Invito Moreno Guizzo a raggiungermi per il saluto di tradizione. Gli alpini sono una certezza, qualcuno dice che se non ci fossero bisognerebbe inventarli. La qualcosa ci stizzisce un po', perché gli alpini ci sono, bisogna aiutare a far sì che rimangano radicati e pronti, attivi sul nostro territorio. Autorità, alpini, cittadini, buonasera. In questa seconda serata dedicata alla celebrazione del centenario del gruppo Alpini di Miane abbiamo l'occasione di ascoltare nella cornice di una delle chiese più capienti della diocesi la voce melodiosa dei quattro cori d'eccezione. Sono sicuro che tutti quanti voi questa sera tornerete alle vostre case con la soddisfazione di aver vissuto una grande emozione ed avere udito delle esibizioni particolarmente performanti. Ringrazio sinora il gruppo Alpini di Miane, la sezione di Vittorio Veneto, i coristi, i maestri, il parroco che ci ospita e tutti quanti voi presenti. Buon ascolto. Grazie Sindaco, grazie, gentilissimo. Tante personalità alpine questa sera con noi. Abbiamo il presidente emerito della sezione di Vittorio Veneto, Francesco Introvigne, ma tra il pubblico abbiamo potuto notare anche la presenza di Ivano Gentili. Negli anni 2010 è stato vicepresidente vicario della nostra associazione, dell'Associazione Nazionale Alpini. Insieme con loro sicuramente, spero, mi auguro, che siano presenti anche questa sera, ma senz'altro domani non mancheranno i rappresentanti della famiglia del dottor Luigi Menegazzi. È sua figlia, la madrina del gruppo, la signora Giustina Menegazzi Barcati, Ninina. Non ha mai mancato a un'occasione e a una circostanza. Speriamo che questa sera abbia modo di ascoltare, di poter sentire che l'abbiamo e la vogliamo salutare, e insieme con lei vogliamo salutare e ricordare tutti coloro che hanno vivificato la storia di questo gruppo arrivata al suo 100° compleanno. Il presidente della sezione di Vittorio Veneto, Maurizio Casetta. Buonasera a tutti, autorità civili, il mio presidente emerito Francesco Introvigne, che mi ha lasciato da qualche mese questa faticosa esperienza, ma molto bella, devo dire, molto bella. Voglio solo dare solamente un saluto a tutti i cori che questa sera daranno bella mostra di sé, chiaramente con un buon canto. Saluto appunto il coro Montecimon, il coro della brigata Giulia Congedati, e lasciatemi, sono il presidente della sezione di Vittorio Veneto, ci sono 2 cori della sezione di Vittorio Veneto che questa sera cantano, e ho una piccola punta di orgoglio perché finalmente, dopo tanti anni, e mi è testimone Francesco, siamo riusciti a mettere insieme i 2 cori per cantare, per fare un concerto intero assieme. Questa è stata una cosa che abbiamo voluto, ringrazio i coristi e ringrazio anche le maestre per aver dato vita a questo, diciamo, gruppo
molto particolare. Io non mi dilungo altro, vi do un buon ascolto a tutti quanti e magari ci sentiamo dopo aver ascoltato i cori. Grazie e buona serata a tutti. Grazie Presidente. Ecco, abbiamo assolto a quelle che vengono definite le formalità. Adesso sì, possiamo veramente entrare nel vivo. Entriamo nel vivo di un concerto che ha degli accenti, se guardate il foglio di sala, degli accenti assolutamente delicati, di grande poesia e di grande carattere. Non possiamo non aprire con il coro Montecimon, il coro di casa, un coro che ha vinto di tutto e di più, un coro che è, direi, famoso non solo in Italia ma anche all'estero, una realtà corale di grande prestigio e di grande sensibilità. È condotto da Paolo Vian e ci farà immergere in quelle atmosfere di poesia e di vera comunicazione dal basso, comunicazione popolare, che ci daranno grande senso di serenità e grande conforto. Signore e signori, a voi per questa rassegna corale in occasione dei 100 anni del gruppo Alpini di Miane, il coro Montecimon. Dirige il maestro Paolo Vian.
Avete già capito qual è l'atmosfera di questa serata. Vi invito a rimanere composti, a spegnere i cellulari, ad evitare di spostarvi e invito anche il nostro fotografo a limitare le sue pellegrinazioni. Grazie a tutti della vostra presenza. Non potevamo non esserci questa sera per celebrare questo grande avvenimento e abbiamo iniziato con un poeta, con un compositore che ha dato tanto per la musica dei cori alpini. E dopo l'Ave Maria di Veneri, il Coro Montecimon vi vuole proporre la preghiera degli alpini proprio composta da Giovanni Veneri. Del resto, Maria, Madre di Dio, è all'interno della preghiera degli alpini. E la nuova arma degli alpini è la fede e l'amore per proteggere, per custodire, per tramandare alle nuove generazioni un grande messaggio: solidarietà a tutti i costi. Di Giovanni Veneri, Preghiera degli Alpini. Sulle nuvole, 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 sulle nuvole
rispetto al programma che avete sul vostro dépliant, al posto di In alto sui monti dell'Est una tomba per Alice, vi abbiamo proposto l'Ave Maria all'inizio ed ora il testamento del capitano, un canto che è diventato un simbolo pur partendo da lontano, partendo da un testamento del 1500, è diventata una gemma tra i canti degli alpini. Il testamento del capitano, armonizzazione di Luigi Pigarelli. prossimi due brani hanno come sfondo l'ambiente dei laghi, che ha sempre un grande fascino,
testimone di grandi eventi, ma anche di piccoli, semplici eventi, come il lago di Tovel, teatro nella leggenda di un grande amore di una grande regina, e come il lago di Lomond, testimone anche questo di un grande amore che sempre la guerra infrange. Il primo, La regina Tresenga, testo di Mauro Neri, elaborato da Mario Lanaro su melodia di Giorgio Moroder. E poi Loch Lomond, da un'antica ballata scozzese con l'arrangiamento di Jonathan Quick. Evviva la nostra sovrana,
concludere, un omaggio al nostro poeta Andrea Zanzotto e al maestro compositore Roberto Padoin. Con il canto Caglieder Bandeta, in puro stile dialettale, vogliamo ricordare ciò che ormai è passato in disuso: l'aggiustare le pentole, i paioli di rame con l'intruglio dello stagno. Un modo per vivere anche di questi. Di Andrea Zanzotto e Roberto Padoin, Caglieder Bandeta.
Grazie. Applausi a scena aperta. Grazie al maestro Paolo Viani. Grazie. Adesso abbiamo capito perché i concerti del Monte Cimon sono sempre tutto esaurito, perché la loro piccola rassegna natalizia a Follina riscuote così tanto successo e perché c'è così tanto pathos nelle loro canzoni e nel loro modo di esprimersi. Davvero grazie, ci hanno regalato una pagina di poesia, di altissima poesia, ed è sempre così. E una pagina di poesia ce la offrono anche straordinariamente in questa circostanza uniti il coro Col di Lana e il coro Mesulano. Accogliamo anche loro con l'applauso che meritano per la loro bravura e per questa intelligenza oggi nel ritrovarsi insieme e dare vita a un unico coro. Per l'occasione si sono uniformati anche nella divisa e anche le loro maestre, le gentili Sabrina Carraro e Sabrina Zanette, alla pari hanno voluto presentarsi così. Io vi inviterei al centro della crociera. Eccole qua. Ognuna per il suo verso ha qualcosa di speciale e di particolare. C'è chi è stata la prima direttrice di coro maschile e a quegli anni ha impressionato molto il fatto che ci fosse una direzione femminile di un coro alpino. E c'è chi è figlia d'arte, chi ha preso il posto del papà, del grande maestro, e continua questa tradizione. Posso chiedervi una battuta? Una battuta, è stata un'esperienza bellissima, è stato bellissimo, adoravo il coro alpino da sempre e dirigerlo è stata la realizzazione di un sogno che neanche pensavo potessi avere. Ecco, quindi io sono contentissima. Sì, io sono la prima. Penso che la commistione tra un coro maschile e una direzione femminile sia un bellissimo esempio di complementarità che porta poesia anche ad un mondo come quello degli alpini, che è la nostra storia, le nostre radici, e come figlie, nipoti e donne penso che siamo orgogliose di poter rivestire questo ruolo e grazie a loro che si lasciano guidare da noi. Grazie Sabrina. Questo accenno a questa complementarietà e a questa unità è quello che volevo diventasse il vostro messaggio questa sera. Da soli, come si suol dire, forse si va più veloci, insieme si fa però molta più strada. E il coro è una scuola di vita. Voi siete come si può dire, delle insegnanti, siete dei riferimenti per i coristi con voi trovano armonia, trovano serenità, crescono e insieme danno a noi quello spirito e quella gioia che fu del nostro servizio e della nostra gioventù. Non so come vi siate organizzate nella presentazione e per la distribuzione delle direzioni, lascio il microfono a Sabrina Carraro. Grazie mille. Lasciatemi solo dire che è veramente una serata speciale, questa prima volta davanti a questo coro bellissimo che non è il coro Col di Lana insieme al coro Mesulano oppure il coro Mesulano insieme al coro Col di Lana, è un'entità nuova, ecco, e i coristi hanno dato tutti il massimo che potevano e veramente noi siamo emozionate e orgogliose di dirigerli questa sera. Cominciamo con un brano prettamente alpino ovviamente nel quale sentirete il ritmo del treno, un treno che non è un treno normale perché è un treno che porta
al fronte. Di Efrem Casagrande, nostro concittadino vittoriese, la tradotta dirige Sabrina Zanetti. Il 16 giugno 1915, durante la Prima Guerra Mondiale, alcuni battaglioni del Terzo Reggimento Alpini, con un'azione notturna, occuparono la cima del Monte Nero, nelle Alpi Giulie. L'impresa, che fu citata dalla stampa internazionale come un esempio di brillante azione bellica, ebbe però un costo assai elevato in termini di vite umane. E il prossimo canto pare sia stato scritto e musicato dagli stessi alpini superstiti. Il coro qui si schiera, forte, solido, pronto ad iniziare una marcia che riporterà a casa pochi tra quelli che sono partiti. Una dolce melodia sembra dare suono alle lacrime di quel colonnello che piangeva. Ma non c'è tempo per perdersi d'animo. Fatti coraggio, Alpino bello, che l'onore sarà per te. Nella suggestiva rilettura per pianoforte e voce di Mario Lanaro, Monte Nero.
E adesso all'ennesima potenza quella complementarietà di cui parlava prima Sabrina, perché in questo brano qui la voce degli uomini interpreta la voce di una donna da una forza incredibile che va a cercare il suo uomo sui Monti Scarpazzi, e le loro voci maschili danno voce a quel dolore, a quella forza che ha quella donna in quel momento. Ci accompagna Davide Da Ros alla tastiera. Dirige Sabrina Zanette.
Passando di monte in monte, incontriamo ora Walter Bonatti, il re delle Alpi, noto alpinista, esploratore e scrittore, che ha reso leggendaria la sua avventura di alpinista con 2 importanti imprese. Sapete quale caratteristica hanno in comune? Sono state compiute in solitaria, totalmente solo. Il prossimo brano ci fa rivivere l'ansia che affligge i bivacchi nelle notti che precedono i giorni grandi e ci ricorda che qualche volta nella vita si può anche sfidare il destino. Saliamo allora idealmente con Bonatti, sempre più su, spinti dal coraggio e dalla passione per la montagna. Di Marco Maiero, Solo. Dirige Sabrina Carraro.
quando decisi col coro Col di Lana di fare come un dono, ho contattato, come si usa a fare, il maestro che l'aveva composta, e quindi Giorgio Susana. E la risposta di Giorgio è stata sorprendente. Io gli chiedevo di parlare di musica, di spiegarmi che cosa avesse scritto lui, e lui mi ha risposto: Sabrina, leggi il testo e interpreta quello. La musica è tutta una conseguenza di quel testo lì. Il testo di Gianfranco Salatin è veramente tanta roba, come si dice adesso, e secondo me è un testo di accoglienza che ci ispira a stare con gli altri, che ci sprona, perché stare con gli altri è proprio come un dono. Quindi di Gianfranco Salatin e Giorgio Susana, come un dono, dirige Sabrina Zanetti.
E con il prossimo ed ultimo brano, il coro Ana Mesulano e il coro Ana Coldilana insieme vi salutano e vi ringraziano. E lo fanno con un'ultima storia che sa di casa e che ci fa proprio entrare in una casa, quella di Caterina. Lei trascorre le sue giornate su una sedia a dondolo, al centro del grande salone, ascoltando musica classica e dilettandosi nella sua grande passione, il ricamo. Il tutto dopo aver sbrigato le piccole faccende domestiche che la fanno sentire viva in bilico tra fantasia, serenità ed un pizzico di nostalgia per gli anni trascorsi oltreoceano. Di Ivan Cobbe, Gli occhi di Caterina. Coro Coldilana e coro Mesulano, le maestre Sabrina Carraro e Sabrina Zanette. Grazie. E questo ci permette di ricordare anche come Vittorio Veneto sia città della musica. La sezione Alpini di Vittorio Veneto conta al suo interno la bellezza di 3 cori. Domani avremo il piacere di ascoltare durante la funzione religiosa il coro Ana Vittorio Veneto, il primo nato, ma comprendiamo che attraverso l'elaborazione, attraverso il concorso corale Città di Vittorio Veneto, attraverso i tanti momenti dedicati alla musica, c'è anche una evoluzione e questa sera abbiamo potuto apprezzare questo accompagnamento al piano, abbiamo potuto apprezzare e comprendere forse in qualche modo nella gestualità delle nostre maestre il senso, il significato, la forza di questo canto e di questi rinnovamenti.
Grazie per aver così presentato questo insieme, coro Mesulano e coro Col di Lana. In questa circostanza davvero ci hanno regalato una pagina significativa del modo moderno di cantare e di affrontare la canzone popolare e la canzone d'autore. Ma adesso entriamo nella terza dimensione, la dimensione che è cara a noi alpini, e per un secondo ci permettiamo, nonostante non si sia il luogo da cappello, mi permetto, Don Andrea, di calzare il cappello per ricordare che in questa serata siamo con gli alpini per i 100 anni del gruppo di Miane, siamo per festeggiare la 94esima edizione della riunione della dunata sezionale dei 19 gruppi della sezione di Vittorio Veneto, con tutta la sua storia, con tutte le sue glorie e i suoi momenti. Per fare questo gli alpini di Miane e la sezione hanno voluto farci un grande regalo, hanno voluto avere qua insieme con noi il coro dei congedati della brigata alpina Giulia. Che sono una grande emozione. Qua c'è più di qualche generazione d'alpino. Eccoli qua. Numerosi, come si addice a un gruppo di amici, a un gruppo di uomini che hanno vissuto la medesima esperienza che si è vivificata e passata attraverso il giuramento, una pratica che oggi non fa praticamente più nessuno. La fanno gli scout, la fanno credo gli uomini di chiesa, mi conferma Don Andrea, voi prestate un giuramento, la fanno probabilmente, sì, la fanno i nostri amministratori, il nostro sindaco ha giurato di fedelmente osservare le leggi e la nostra Costituzione, ma per il resto non si usa più. Loro lo hanno fatto, sono stati e sono tutt'oggi vincolati da quel giuramento di fedeltà alle istituzioni e alla patria, e sono qua per cantare. Questa sera straordinariamente diretti dal maestro Diego Tomasi. Dico straordinariamente perché regione che vai, luogo dove vai per cantare, sembra quasi una di quelle canzoni, adesso mi sfugge il nome di chi la canta, ma poi c'è un'altra città per cantare, dove si ritrovano Ron, proprio Ron dice, e c'è un'altra città per cantare, dove si trovano c'è il maestro giusto, il maestro che riesce ad amalgamarli ancora una volta, riesce a completare quel senso di appartenenza. Io probabilmente mi sono allungato anche troppo. Coro schierato, maestro Diego Tomasi.
Maria lassù di Beppi De Marzi, e gli alpini di Miane hanno la Madonna della Pace su a Posa Puner. Allora immaginate queste calde giornate d'estate, questo bel verde, questi prati, questi pratopascoli così pieni di fioriture e così aperti, immaginateli. E immaginate questa invocazione fatta dagli alpini, che hanno tanti difetti, ma non mancano certo di quel senso di profonda popolare religiosità. Grazie Diego Tomasi, maestro del coro della Giulia negli anni 86-87. Grazie. Prossimo brano in programma. È una grande soddisfazione per i ragazzi del coro Congedati Brigata Alpina Giulia. Togliamo il Congedati, resta il coro della Brigata Alpina Giulia. Il Congedati ce lo teniamo in testa. 1987 il maestro Diego Tomasi partecipa a uno dei concorsi che venivano annualmente indetti dal Comando Truppe Alpine, alias il quarto corpo d'armata alpino, per la coralità nelle brigate. Partecipano tutti i cori delle 5 brigate allora esistenti. Pezzo d'obbligo è Alpini in Libia. Beh, in quella circostanza il maestro Diego Tomasi insieme con i coristi di allora, e non so se qua ce n'è qualcuno, e magari alza la mano anche, 86-87 sulla mano ragazzi, 1, 2, 3, eccoli qua, 4 laggiù, ci sono anche quelli. Il maestro Diego Tomasi con quei ragazzi si aggiudica il primo posto con l'interpretazione di Alpini in Libia. Non hanno più avuto occasione di ripetere questo canto, lo fanno straordinariamente per noi questa sera a Miane, a distanza di quasi 43 anni. Signore, signori, gentili ospiti, pubblico di questa grande occasione, il coro dei Congedati Brigata Alpina Giulia, maestro Diego Tomasi, Alpini in Libia.
Grazie. Grazie al maestro Diego Tomasi che ha ripreso questo brano e ce l'ha proposto così, in modo anche brillante, coinvolgente. Il brano che segue però è tutt'altro che dal tono brillante, fa giusto contrappunto all'enfasi di questo Alpini in Libia, il Golico. Stiamo parlando con il coro della Brigata Giulia. La Giulia, la Grecia e l'Albania l'ha fatta in maniera davvero tragica. Il Golico è la canzone della disillusione. Se prima il tono è quello dell'eroismo, è quello dell'enfatizzare il fatto di essere alpini, quasi invincibili, ora ci sono i toni dimessi e i toni della disperazione, i toni della consapevolezza, la presa di coscienza che quell'addestramento, quell'ammaestramento, quella dottrina libro e moschetto si è rivelata davvero un'illusione. Il Golico, il coro dei congedati della Brigata Giulia, il maestro Diego Tomasi. Se la Giulia non fece ritorno, se non facessero ritorno gli uomini, il brano che ci propone il coro
un brano oggi diventato famoso, ma è un frammento di una poesia imparata a memoria da Enrico Reginato, medaglia d'oro al valor militare, medico, rientrato nel 1954 in Italia dalla prigionia in Unione Sovietica, quella di allora. Reginato raccolse le parole che poi sono state musicate da Giorgio Susana e sono diventate questa canzone, raccolse le parole da un compagno di sventura, da un compagno di prigionia, il tenente Italo Stagno, mancato nel 1947 in uno di questi campi di prigionia. Noi abbiamo dedicato le nostre 2 ultime adunate nazionali, una al senso della pace per gli alpini e l'altra al senso della speranza per gli alpini. Ecco, in Io resto qui ci sono la pace e la speranza. Ci affidiamo alla pace e alla speranza. Io resto qui, il coro della Giulia. Io resto qui. Addio. Stanotte mi coprirà la neve. E voi che tornerete a casa, pensate qualche volta a questo cielo di Russia. Grazie.
Se pensate che molti di loro arrivano anche da qualche centinaio di chilometri di distanza, che l'unico elemento che li richiama è una squilla e una comunicazione di servizio, quel sabato canteremo saremo insieme di nuovo, e questo li fa muovere prove mai, in qualche occasione, in qualche circostanza, l'ora prima di fare il concerto. Beh, direi che un applauso se lo meritano di nuovo. Viva i Veci! Edicole, capitelli, chiesette, ne abbiamo? Sì, ne abbiamo. Mi pare che qua nelle nostre colline, in questo nostro magnifico areale diventato patrimonio dell'umanità, non mancano. Il brano che ci propone il coro adesso è proprio quella dolcezza e quella bellezza di questi luoghi che rappresentano la genuina religiosità popolare. Daur Sampieri.
prossimo brano. Vorrei che mi aiutasse a dare la dimensione di questo Resterà la luce, costruito musicalmente, armonizzato da Giorgio Susana con il testo di Salatin. Abbiamo già avuto modo di sentire con il coro Coldilana e il coro Mesulano questa accoppiata, ma vorrei aggiungere anche qualcosa da parte del nostro maestro. Vuoi aggiungere, perché c'è un cambio? Sì, buonasera a tutti voi, grazie intanto di averci invitati e di essere qui. Per noi è sempre un onore, è un onere perché, come ha detto Nicola, coristi fanno centinaia di chilometri alle volte per essere presenti. Non abbiamo la possibilità di fare prove, se non qualche volta mandando le varie tracce ai vari coristi. La prova nostra è questa: ci troviamo un'oretta prima, vediamo quanti siamo, vediamo quanti sono i coristi per le sezioni e in base a quello qualche volta riusciamo a sostenere il concerto. Da quando il coro si è formato nel 79 con il primo concorso alle armi fino agli anni 2000 sono passati circa 1000 coristi e circa 50 maestri, che anche loro cambiavano come i coristi. Io stesso, Gilberto che è lì davanti a voi adesso, Stefan che è qui dietro che non dirige questa sera perché ha problemi, eravamo alpini di leva. Finito il militare si tornava a casa e ogni mese i coristi, qualcuno se ne andava a casa e qualcun altro rientrava, per cui era uno studio continuo, una formazione che cambiava continuo, che cambia anche questa sera. La settimana scorsa a Biella, quante eravate? Una sessantina? Sì, 2 settimane fa al gruppo della Triveneta a Conegliano eravamo una quindicina trovati a cantare liberi, per cui ogni volta per noi è sempre un concerto nuovo, voci diverse che ogni volta cambiano. E questa sera, ripeto, Nicola è stato bravo, ha dato a me l'onore, ma è perché Alessandro, il nostro maestro referente, è impegnato in un matrimonio e Marcello ha appena subito un piccolo intervento, non può esserci. E in ogni concerto noi cerchiamo di cambiare le direzioni. Questa sera siamo rimasti davvero io solo, Gilberto e Paolo, per cui questi erano le persone da sfruttare. Su questo brano che dirigerà Gilberto c'è anche l'autore del testo tra di noi. Voi non lo sapete, ma è qui davanti a noi. Se facesse un passo in avanti e si facesse vedere, magari capiremmo anche chi è. Ecco perché alla fine siamo emozionati noi nel cantare dei brani. Giorgio è un amico nostro, Giorgio con i coristi e con il coro ci conosciamo da tanto e da tanto collaboriamo, per cui avere in mezzo a noi il maestro che scrive e l'autore dei testi ci rende per di più orgogliosi. Buon ascolto, Resterà la luce. Resterà
Grazie. Siamo nella fase finale di questo concerto e la Giulia vuole ritornare ai suoi cavalli di battaglia, a quella sensibilità che l'ha sempre contraddistinta e l'ha sempre connotata in ogni concorso corale, in ogni partecipazione a eventi, a manifestazioni, a cerimonie. I cantori hanno preparato due ultimi brani che vorrei venissero eseguiti uno appresso all'altro. Li applaudiremo alla fine, quando il maestro avrà concluso questo dittico. Sono Nikolajevka e Scampa Oseletto. Sono due simboli, due momenti particolari, sono l'essenza di quella Giulia in nomine tanto firmissima che tutt'oggi rappresenta una delle strutture operative più significative del nostro esercito. Al suo interno uomini e donne lavorano con spirito di sacrificio e di abnegazione. A loro dedichiamo queste due canzoni, non perché abbiano un significato e un senso particolarmente drammatico. Nikolajevka in questo suo ritmo è il tentativo di tornare a casa, è comunque una canzone di speranza, e Scampa Oseletto è quella quotidianità, quella normalità, quel fatto di essere comunque sempre uomini e donne che devono onorare ed essere degni dei loro padri e dei loro discendenti. Maestro Diego Tomasi, il coro Congedati Brigata Alpina Giulia in Nikolajevka di Pellizzari e Scampa Oseletto di Beppi De Marzi.
Se parlo a voce scoperta mi sentite lo stesso. Non per togliere nulla a quello che ha detto Nicola, perché dopo alla fin fine davvero siamo... No, non serve, siamo uomini che dopo danno un qualche cosa e ricevono un qualche cosa. Quando noi cantiamo chiaramente associamo emozioni ai canti che facciamo. Questo scappo oselletto che termina il nostro concerto è sì un canto di protesta, è sì un canto di ribellione, un canto di contro la caccia, diciamo, perché De Marzi in quel periodo scriveva effettivamente contro la caccia. Però mi permetto di dire una cosa sola, uno spiego di Oseico a Poenta, però non giocava. Grazie. Grazie. Questo applauso è per ringraziarvi non solo della serata, ma anche per tutto quello che state facendo
per noi e per i nostri fratelli e sorelle in giro per il mondo. Il coro dei congedati della Brigata Alpina Giulia si distingue non solo per essere stato in tante occasioni all'estero a cantare per i nostri emigranti, a rappresentare le qualità e la vita, la storia della nostra gente in Canada, in Argentina, in altri luoghi del Sud America, nell'America, in Svizzera, in Belgio, in Francia, in Germania, ma anche per aver adottato dei progetti di solidarietà ai quali danno sempre e continuamente grande slancio e grande valore. E quindi anche per loro vale il detto non nobis, non per noi, com'è per tutti gli alpini. Fanno, lavorano, tacciono, si danno, e questa sera veramente ci avete regalato ancora una volta le emozioni che fanno di un momento una grande serata. Ma non siete solo voi, ci sono anche il coro Mesulano e il coro Col di Lana e il coro padrone di casa, il coro Montecimon, che vorrei vi raggiungessero, vorrei che venissero avanti e prendessero posto. Sì, direi che a questo punto non c'è un ordine, c'è Don Andrea Dalcin, padrone di casa, che vorrei qua vicino a me. Don Andrea. Io non leggo neanche il curriculum ecclesiale che la caratterizza. Sappiamo quanto lei sia importante e quanto si dia alla diocesi nel suo complesso e non solo alla forania e alla chiesa di Miane. Vediamo che si sistemino. Così intanto si sistema. Io mi sento fortunato ad aver assistito con voi, condiviso con voi una sera così speciale e bella. E quindi vi ringrazio, davvero ringrazio tutti i cori, ringrazio il Presidente che ci siamo conosciuti nell'occasione dell'arrivo del nuovo Vescovo. Approfitto, visto che è la lunata sezionale, per rivolgere ancora un grazie davvero grande per tutto l'aiuto che ci hanno dato proprio nell'accoglienza del nuovo Vescovo Riccardo, che so prima o poi dovrete incontrare. Telegraficamente io voglio dire tradizione viva, qualcuno prima l'ha detto, e io ringrazio gli alpini perché hanno ancora questa capacità e la stanno coltivando di trasmettere tradizione viva, in modo vivo. E anche il cantare, come abbiamo sentito questa sera, come ci è stato detto, è proprio rendere viva una tradizione che altrimenti potrebbe essere dimenticata. Invece, grazie. Ultima parola, giubileo. Sapete che è l'anno del giubileo, il canto è il miglior modo per esprimere il giubilo, e il giubilo non è solo quello che si fa quando c'è la gioia, ma il giubilo è raccogliere tutti i sentimenti e le emozioni di cui hai parlato anche stasera, raccoglierli tutti quanti, e il canto è capace di portarli su nella dimensione speranza. Basta. Grazie ancora, buon tutto. Grazie Don Andrea. Grazie per averci consentito di essere in chiesa questa sera e di poter essere ancora una volta ospiti della nostra Madre Chiesa. Volete un bis? Volete qualcosa a cori uniti? O volete che aspettiamo e prendiamo un minuto di fiato per consegnare un pensiero alle nostre maestre, al maestro, per così prendere un attimo di fiato? Dai, facciamo così. Noi abbiamo questa sera, anzi Miane ha dal 2021 un alpino dell'anno che è Federico Gusato. Ciao Federico, ben trovato. Federico è anche uno degli animatori del centro studi sezionale, prego, uno degli animatori del centro studi sezionale.
io so che tu avresti tantissime cose da dire, ti lascio il microfono, ma attenzione, sono pronto a riprendertelo. Allora, chi mi conosce lo sa, non ho il dono della sintesi. Ma siccome, come vedete, sono stato adeguatamente minacciato, cercherò di dire tante cose con poche parole. In questa adunata sezionale, in questi 3 giorni in cui celebriamo gli Alpini di Miane, un cammino lungo 100 anni, direi che c'è anche molto del mio, ma mi sono speso molto volentieri con idee, con intuizioni, con anche lavoro di bassa manovalanza e con molta dedizione. Vanno ringraziate molte persone. Noi normalmente tendiamo a ringraziare le persone più coinvolte, più appariscenti e che nella catena alimentare occupano i posti più alti. Se tutto quello che vedrete, vivrete in questi 3 giorni è stato bello, organizzato, ordinato, sapientemente costruito e coordinato, è perché a tutti i livelli tante persone, tanti alpini, tanti esterni, tanti simpatizzanti hanno dato poco o tanto la loro opera, il loro lavoro di concetto, la loro dedizione, il loro tempo libero, perché tutto quanto si esprimesse nel migliore dei modi. Dopodiché, durante le allocuzioni iniziali, il nostro primo cittadino si è augurato che tutti quanti voi possiate ritornare alle vostre case avendo vissuto questa sera una grande emozione. Io credo di sì, ce l'abbiamo fatta, ce l'avete fatta. Allora, detto tutto quanto ciò, devo tediarvi alcuni minuti con una serie di formalità e di atti dovuti, ma siccome l'attesa rinvigorisce la volontà di sentire questo bis che verrà lanciato da decine e decine di prodevoli gole, credo che possiamo. Lei mi concede 5 minuti, se sono di più mi perdona, 3, poi scurta sempre. Allora, un cammino lungo 100 anni, dicevamo, in cui il gruppo di Miane è stato guidato da una dozzina di capigruppo. 5 di loro sono ancora vivi. È intenzione del nostro consiglio direttivo che ai 4 past presidents venga offerto un simpatico souvenir, dove che con simpatia e stima noi vorremmo esprimere la nostra riconoscenza. Allora, io non so se sono tutti qui, perché voleva essere una sorpresa fino in fondo. Non è quindi detto che tutte queste 4 persone di fatto questa sera si trovino qui. Il signor Renato Bortolotti, che vista l'età è pienamente giustificato. Il signor Egidio Comin, il souvenir di quest'anno è un tagliere fatto a mano
da un nostro associato di Campea, il signor l'alpino Dario Ciotta, amichevolmente conosciuto il re dei taglieri, e il nome non è casuale. Abbiamo ritenuto che fosse un bel regalo, un bel ricordo, e insieme al guidoncino sarà il ricordo simpatico di questa manifestazione. Con simpatia e stima la nostra riconoscenza. Tocca adesso a Renato Iseppon, suo successore. Forza Renato! Con simpatia e stima la nostra riconoscenza. Adesso Roberto De Biasi. Con simpatia e stima la nostra riconoscenza. Adesso toccherebbe anche a Walter Tonet, il quale però ha la colpa di essere ancora in carica e quindi non porta a casa nulla. Dopodiché vorrei essere raggiunto anche dal nostro primo cittadino. Allora, questa sera abbiamo potuto seguire le performance di tre cori, oserei dire, di notevole spessore. E come è stato detto, il coro Coldilana e il coro Mesulano, ad una unica voce, hanno, a mio modesto parere, che quantunque condivido, espresso una prestazione straordinaria che secondo me trova gran parte del suo merito in due donne particolarmente eccezionali. Vorrei quindi che dalle mani del nostro primo cittadino le due maestre ricevessero un adeguato omaggio floreale. Con simpatia e stima la nostra riconoscenza. Allora, bravi tutti, anche qui che a cantare però. Allora, adesso il medesimo pensiero che abbiamo attribuito ai nostri ex capigruppo lo riconosceremo anche ai cori. Cominciamo con quelli che vengono, con gli ospiti che vengono più da lontano. Il coro dei congedati della Brigata Alpina Giulia. Direi che ritira il maestro Diego Tomasi.
Dopodiché accorciamo il chilometraggio e arriviamo a Cordignano e quindi per il coro Anna Mesulano del gruppo Alpini di Cordignano un tagliere e un guidoncino al presidente del coro, mi dicono. Altro gruppo ospite, qualche chilometro più in là, il coro Coldilana del gruppo Alpini di Cozzuolo. Ultimo presente al resident artist, al coro Montecimon, padrone di casa. Nicola Stefani, io so che tu sei restio a vedere riconosciuto il tuo merito, ma io sono sicuro che un tagliere farebbe bella vista anche sulla cappa del cammino di casa tua. No, non sulla cappa, sulla tavola. Allora, tutti quanti siete testimoni che dopo un iniziale diniego alla fine non ha saputo dire di no. D'altronde alla fine le robe le fate de occasione e di motivazioni, basta usare le parole giuste. Sì, a posto, perché a me presentatore niente, perché sono massa ciacolon, e quindi Nicola ti affido il microfono. Grazie Federico, grazie. Diego. Sì, noi abbiamo una missione, dobbiamo anche ricordare che le opere buone del coro dei congedati della Brigata Alpina Giulia si sostengono in tanti modi. Quello che spetta a noi è la possibilità di continuare ad ascoltarli e di godere della loro capacità attraverso l'acquisto dei CD che possiamo trovare all'ingresso della chiesa. Abbiamo parcheggiato un tir appena davanti, per cui se volete lo trovate con la modica cifra di 10 euro, vi portate a casa un po' di Giulia. Però prima di dare a voi la possibilità che uscendo troviate il tir della Giulia e comprate il CD, il nostro logo, il nostro gagliardetto al presidente della sezione che ci ha invitato per questi meravigliosi 100 anni. Presidente della sezione del Miane, ma lo stesso, sì, quello del capogruppo, scusi. E poi per i tre maestri, visto che i cori sono questi, Sabrina, Paolo, se fate veloci, visto che noi il nostro modo di cantare è questo.
Grazie. Grazie, siete stati tutti davvero pazienti e disponibilissimi. Pubblico delle grandissime occasioni, pubblico straordinario, vi diciamo veramente grazie e concludiamo, sì, adesso davvero concludiamo. Credo i maestri abbiano già trovato l'accordo per un brano che possa essere rappresentativo di questo nostro stare insieme, di questa serata, e possa permetterci di avere quello slancio in più che ci accompagnerà anche domani, pensando ai nostri veci e a quanti sono sempre stati e continuano ad essere vicino a noi. Chi dirigerà? Permettetemi ancora un attimo, prima di concludere, mi pare che
In chiesa c'è anche qualche corista che non è venuto a cantare prima, degli ex Giulia o altri coristi che vogliono cantare con noi. Sono pregati di salire adesso, grazie. Grazie a tutti voi e buona serata.